Ci si scordette? La tremo l'appuntamento ai 4. Sì, ai 4. Che ai 4 sono passate da moglie. Ma buongiorno, buonasera, non è mai questo te, ci sto aspettando che ci trovano te. Oh, ma la castina di da sé. Ma macchiato. La chiede? A posto, a posto. Non ci viene a retto, curre, di giro. Non ci devo poi da partire mai. Ha capito? No. Beh, tanto buona, se vedete. No. Da che stata faccetta? Da dove? Da che stata faccetta? Tanto buona, Fortuna, Ehi, che è successo? Tutta notte, me ne chiascita, tengo allocata. Quindi Cristina? Sì. Beh, Attenzione, Grazie che fa, tengo la te, li fa. Fatto puttana mai. Preoccupe tu. Ah, boh, va, prossima volta. Scappa prossima. Ehi! Voglio! Ehi! Ma fregate proprio io! E che te fece tu? Mi zammiza come un gas, sai? Mica sto che do! Andau! Do! Andau! Do! Ah, ehi! Sì, do! Tu sì? Sì! Che te fece sia già partire, ehi! Io sono trullero! Un mese? Sì, tu mese! Un figlio di Giovanni? Sì! Che hanno di sé? Sì! Siende! Ha visto Giovanni, Giovanni, non c'hanno figli di manchere! Ha capito buono! No, non so viste proprio! Un giuvete! Beh! Di Gil, che io sto aspettando la candela, capito? Proprio mo c'ho l'altro in giudeca! Mi raccomando, già dici che io sto aspettando la candela! Vabbè, Ma essere preciso però, Sì, preciso! Va bene! Hai capito mai? Sì! Beh, mi raccomando, hai capito buono? Sì, so capito! Hai capito? Sì, so capito! Hai capito? Sì, Ma so capito! Non voglio! Tu dici che è mezzo di all'aria, ehi! Beh, tanta buono! Ramino ogni accusa, Cioè, te non che beo! No, stai buona! Non spacchi di zamina! Don Clemente Tremaboglio, il nostro pastore impavido. Povere le pecore se arriva il lupo. E socorro, che Don Clemente si chiude bene nell'ovile e la si pecora da fuori. Figurate mu, se Don Clemente, l'impavido pastore, va alla ricerca della pecorella smarrita.